Sfattiamo quest'idea che volete metterlo già in vendita da subito. Assolutamente è un'idea da sfattare perché non esiste. Categorico l'assessore ai lavori pubblici Sandro Zampese sul presente e futuro della palestra CONI di Viale Vittorio Veneto. Soprattutto dopo l'alzata di scudi da parte di famiglie e scuole che con la Scherma Trevigiana proprio non ci stavano a lasciare la struttura fuori porta San Tommaso. E se per la Scherma era di fatto uscire di casa, per gli istituti significava obbligare intere classi nelle ore di educazione fisica ad un vero e proprio pellegrinaggio verso altre palestre. Il CONI per ora è fondamentale proprio perché abbiamo le scuole la mattina e poi abbiamo attività pomeridiane con appunto le nostre società sportive. E se il CONI non si vende, comunque si deve ristrutturare, per questo si è già stabilita la data di inizio lavori. Questa ristrutturazione, soprattutto legata alla copertura, inizierà nel mese di maggio, quindi alla fine di tutti i campionati, durerà un anno e con l'ufficio settore sport stiamo vedendo anche la logistica per collocare in questo anno le squadre di campionato sulle altre palestre. Un sacrificio che con il prossimo anno scolastico coinvolgerà anche le scuole. Non è che dovranno girare per tutta la città per fare un'ora di ginnastica. Beh, mi auguro di no, è ovvio che non abbiamo una palestra a fianco e quindi non sarà magari proprio attaccata lì, però stiamo effettivamente cercando insomma di capire dove possiamo trovare appunto una soluzione che ovviamente permetta loro di riuscire a far collimare gli spostamenti con l'attività fisica. Per la messa a norma solamente di lavori sono 600.000 euro. Escluse in questo capitolato le tribune che al momento rimarranno inagibili. In definitiva lo storico palazzetto continuerà nel suo compito finché non ci sarà fisicamente il sostituto. Un nuovo palazzetto, questo è nelle idee dell'amministrazione, però ovviamente il CONI potrà essere eventualmente dismesso solamente con palazzetto nuovo realizzato.